Skit ragazzi, ufficiale, dieci giorni su un isolotto rega, perché ce ne dobbiamo andare, dieci giorni sull'isola, dal primo al decimo, questo è Jimbo da Overseas rega, con la skit per mio fratello Slider, dieci giorni sull'isola, merce buona al dettaglio con un'arte che svalvola rega, perché ormai sono tutti prodotti venduti al mercatino dell'usato, del reciclaggio rega, sono tutti fake. Questa roba vera, reale, street, hip hop, Slider, dieci giorni sull'isola rega, compratevi il disco, andate a casa, montate sunco duro rega, estate dieci giorni sull'isola. Peace.